Sul ponte di Bassano noi ci daremo la mano. Parte proprio da questa cittadina ai piedi del Grappa, zona di battaglie nella Prima Guerra Mondiale, la richiesta di una mano indirizzata dal sindaco Riccardo Poletto al Presidente della Repubblica e al Presidente del Consiglio perché la data del 17 maggio non coincida con l'adunata nazionale degli Alpini in programma all'Aquila e con le votazioni per il rinnovo del Consiglio regionale. Sarebbe impossibile, scrive il sindaco bassanese, da parte dei numerosissimi alpini veneti e delle loro famiglie, recarsi all'adunata nazionale se il voto del 17 maggio fosse confermato. Luca Zaia, presidente della regione, non dà per scontata la correzione della data da parte del governo, che sarebbe dovuta arrivare dopo l'elezione del Presidente della Repubblica. Dobbiamo insistere, dice Zaia, affinché i 100.000 alpini veneti partecipino alla dunata ed esercito anche il diritto al voto. Pure Alessandra Moretti, candidata a presidente del PD, sostiene che non si può votare in concomitanza con il raduno nazionale delle 400.000 penne nere. Dunque gli appelli ci sono e si spera che il pressing produca l'effetto sperato. Tuttavia, chi ha deciso la data del 17, terza domenica di maggio, per le elezioni non ha sbagliato, perché per consuetudine la dunata degli alpini si svolge la seconda domenica del mese. Quest'anno, chissà perché, si è voluto cambiare, creando problemi a non finire.